Se venite in Veneto e non volete farvi trovare impreparati, abbiamo preparato un piccolo tutorial per voi. In pratica abbiamo aggiornato il video d'est'altro soltanto che espressioni, traduzioni in italiano e in English. Ma che si era da scorese? Che brutto colorito che hai oggi! Si utilizza per indicare una persona che non è molto in forma, quindi è malata. O che ha spuzza da merda. Da che parte si è girato? Ma da che parte è girata? Si utilizza per indicare una persona molto brutta perché non si capisce il senso di dove sia girata. Ma te manca un boio. Gli manca qualche neurone per arrivarci. Classica affermazione che mette in evidenza una persona non così tanto sveglia. Te sei un mandolone. Sei un mandolone, termine utilizzato per indicare a uno che manca un boio. Va che muso da mona. Faccia da vagina. Di solito lo si dice a chi a pelle non ti sta proprio simpatico. Te sei un goldone. Te sei un goldone. Un goldone. Sei un goldone, tipica offesa veneziana per indicare una persona un po' ribambita. Ah, ma va a farti mettere. Va a fartelo mettere. È un invito a farsi profanare, probabilmente perché siete qualche cazzata. Bauco. Baucco, persona stupidotta o ingenuotta. Va, vai mona, va. È l'augurio ad andare verso l'apparato genitale femminile. Ti si sbregato. Ma sei rotto? È per indicare che qualcosa in te non sta funzionando. Ti si un magna sborae. La si rivolge a una persona particolarmente antipatica, considerandola una cultrice di gusti strani. Boccia! Ragazzino, quando consideri una persona infantile. Onto e bisonto. Sporco e strasporco. Serve ad indicare una persona che non si lava. Ti si scappeato. Sei fesso? Significa mettere in mostra il prepuzio con forza e decisione. Ti si insemenio. Sei rincoglionito? Ti si non slavo. Persona non vestita alla moda. Ho coito vestiti. 15 più 18 quanto fa? Tipica operazione matematica veneta che dà risultato 36, indica la volontà di pitturare su per il muro un'altra persona perché lo consideri un coglione. Anche Tessina Buea è bellissimo. Tessina Buea. Tessina Buea. Quando una donna è un cesso. Esatto.